il Mendy, che infatti aveva il cap di 13. Per questo motivo che chiaramente dopo hanno potuto mettere giocatori forti, perché anche Berwin, per esempio, sono sicuro che avevano un cap di almeno 60, se non ricordo male. Giusto. Quindi tanta roba aver scoperto questo Mendy. Mi immagino che avranno fatto un po' di studio su questo. Ci lavorano sopra, questo è bello sapersi perché vuol dire che ci tengono. Almeno alcuni ci tengono, ecco. Arriviamo al mio preferito. Ecco, il tuo preferito, che per ora avrà a 277. Quindi abbiamo Nico, Tadic e Sebastian e Osimhen, tutti quanti nei 60. Quindi una giornata abbastanza equilibrata. Non ci sono stati giocatori che hanno fatto punteggi favolosi, ma sono stati giusti. Adesso si vedrà tutto con Mendy, che alla fine dei conti non si può mai sapere col portiere in una Coppa d'Africa. Potrebbero finire tutte partite 0-0, potrebbe non giocare, potrebbe fare un 5-5, chi lo sa. Speriamo in bene per chi ce l'ha, dai, dobbiamo essere sportivamente sportivi, però spero in meglio per me. Che ancora non ti vediamo. Dai. Bene, Oh. vuoi continuare tu con gli altri? Io te li clicco e te li No, dici tu. tranquillo, sei tu che hai fatto questo torneo e sei tu che vai avanti. Ma puoi parlare anche tu un pochino, no? No, alla fine magari dico cosa ne penso della squadra. Che sfiga Ragnar, adesso lo guardavo. Ma Ragnar, allora, aveva dei punteggi molto equilibrati, ma tutto dipendeva dalla partita di Villalpando, che per ora sono nel secondo tempo, quindi per ora non ha giocato. Li subentrerà, non li subentrerà, non sappiamo. Io non seguo il Messico, quindi ne so ancora di meno. Quindi per ora si trova a 272. Per il mio bene, io spero che non gli entri nessuno, non gli entri questo Dieter, ma chissà, chissà. Dopo, Dario Focardi, che all'inizio, prima della Lega, ci raccontava che poteva andare con uno stack Inter, ma che a ultimo momento sembra che abbia cambiato idea completamente, cosa sbagliata secondo me perché alla fine dei conti l'Inter ha vinto 5-1, quindi poteva essere molto molto di più. Ma vediamo, abbiamo un portiere che ha fatto una partita perfetta, uno 0-0, quindi Felipe che ha fatto una buona partita con il suo gol e due giocatori che hanno fatto buoni punteggi. Vediamo, le resta soltanto Koulibaly che gioca sempre nella Coppa Africa. Bene, adesso continuiamo il secondo. Io sono scontro diretto con Focardi, spero faccia benissimo, però io un po' di più. Adesso vedremo anche quelli, perché abbiamo anche i punteggi attuali di come stanno andando anche quelli. Bene, triplo 7 EW ha avuto un inizio molto strano con un bel 65 da Gottfried, ma un 14 da Babacan. Attualmente Buonaventura, che sta quasi per finire la partita 2-2 di Fiorentina Udinese, sta facendo 45, quindi non è un buon punteggio, soprattutto se dato che è il capitano. Borja e John hanno già finito, quindi hanno fatto anche loro partite discrete. Quindi purtroppo in questa Game Week non sta facendo benissimo. Mi dispiace per Lele. Speriamo che si possa riprendere per le prossime. Ci sono 6 Game Bene, Week del mondo, adesso passiamo a Siri il Grande, che purtroppo si è visto, mi ha raccontato che non si aspettava questo DNP di Pandur, quindi mi dispiace tantissimo per lui che si lo sia preso e che non sia riuscito a fare
che avere tutti i risultati per arrivare almeno alla soglia, cosa che con una partita, ma no, avrebbero bisogno di 50 punti, con un 2-0 incontro, ma difficile un 50, ma qualcosa in più poteva fare, ecco. Giusto. Passiamo adesso alla Mela Bros, che anche qua ci troviamo con un DNP dei Caputo, quindi sta giocando in 4, ma che sinceramente non è un punteggio niente brutto per ora, 205 punti, con Remy e Marusic che hanno fatto buone partite, e Giorgi che si è preso un gol del Cadiz, ma resta soltanto Lewandowski Ciao col direttore. famoso Real Barcellona. Potrebbe Barcellona. essere un 0-0 schifoso, potrebbe essere un 5-5 come nei vecchi tempi, chi lo sa. Vediamo come farà questa giornata la Mela. Allora, Sorare Italian Player, anche qua un DNP. Io, ce ne abbiamo un po', eh. Tu non ne hai nessuno, no? Fino adesso no, domani devo vedere l'Atalanta. Se l'allenatore dice che non gioca Scamacca o qualcun altro, sono nella M. Però intanto no. Speriamo in bene. Bene, allora, ci troviamo che Sorare Italian Player ha avuto un ottimo punteggio da Regis, ma due molto molto discreti da Luis ed Adam. Col DNP di Dumfries si trova soltanto a 169 punti. Quindi purtroppo la soglia non arriverà, perché con 100 punti di Tolò più il 5% non arriverebbe, e dopo è uno dei candidati, come questi ultimi che abbiamo visto, per l'ultimo posto nella prima giornata. E anche Vediamo, adesso... lui tifa Inter. Magari è successo qualcosa a Dumfries, non ne so niente, però so che lui è un tifoso dell'Inter, quindi è successo qualcosa di strano, magari in allenamento, pre-partita, si è fatto male, non lo so. È tutto possibile. Allora, Jimmy 97, abbiamo due giocatori che stanno giocando, Rafa Otamendi, che per ora li stanno facendo molto bene, quindi spero per lui che possa migliorare ancora un pochino. E dopo anche lui, come altri due dei ragazzi, ha utilizzato questo Mendy di 13K, Questo che trucchetto. è questo cheat, ecco. Mi immagino che sarà stato giustamente per poter mettere Otamendi e Rafa, che mi immagino avranno un cap alto. Giusto. Dopodiché ci troviamo col buon signore che lascio a lui la parola per spiegare la sua squadra e cosa ne pensa. No, sono contentissimo della mia squadra perché ha preso 2 gol e nonostante tutto ciò Condé ha fatto 51. Gonzalez ha fatto gol, è un terzino sinistro in teoria e ha fatto gol, è tanta roba, sapevo fosse forte. Ho dovuto cambiare all'ultimo momento appunto perché, come dicevo all'inizio della live, avevo solo Carne Secchi e mi dava Musso come titolare. E allora non ho voluto rischiare il blocco difensivo Atalanta, per non rischiare appunto di non avere il portiere e avere un DNP, perché dopo mi sarei da solo autosabotato e non voglio questo, voglio far bene, voglio cercare almeno di far bene. Speriamo in bene domani per l'Atalanta che gioca contro il Frosinone. Ho messo Zappacosta che è un terzino, Koop Myers che gioca dietro le punte in teoria e Scamacca che è una punta, l'ho messo addirittura capitano, ma questo è solo per Soler, per essere sicuro di prendermi la soglia. Speriamo facciano tanti gol, spero facciano tanti gol, poi si vedrà. Bisogna avere anche un po' di fortuna, come ho detto anche all'inizio, secondo me. Però è una Ma squadra... io ti devo andare incontro. Ti devo andare incontro io purtroppo, perché c'ho sulle del Frosinone nel Fanta, quindi Vediamo, per ma forza. secondo me statisticamente è un po' più avvantaggiata l'Atalanta che il Frosinone.
Su quello sì. Bene, adesso arriviamo all'ultimo partecipante di questa Lega Limited, che purtroppo è Doublet, che non ha avuto per niente fortuna. Ha avuto 2 punteggi di Amo e Luperto sopra il 35, giusto sul 40, sotto il 20. Quindi questa giornata non è andata per niente bene. Le manca soltanto Jordan, che anche lui è nella Coppa Africa, e vediamo come finisce. Sto vedendo tanti che hanno scelto di utilizzare questi giocatori della Lega della Coppa Africa. Sinceramente, mi sta un po' stuzzicando questo fatto. Mi sarebbe piaciuto che